ma lei Enrici, dai eh vale, dai cattivo dai, dai via dai, dai, di pietta a piede, dai sì, dai cazzo, dai, su il tallone in face dai, su, cricca sul tallone dai, passa un punto un attimino, bravo dai, dai, abbiamo il video fatia, fatia, o ne lasci l'audio a questi video eh sì, no, no, Enrici, sei una pippa pubblica anche questo bella ronchia ah